tutto in giro miacciono qualcosa come questa qua non è possibile che io possa vivere così Almeno le tante non le possono buttare, però... Ho appena messo il posto tutto, però è così bello. Ma non vuole un pochino per terra! Questo qua, questo qua, questo qua! Questa la riempiamo! Questa la riempiamo! Non è postibile! La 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 la! Non è che si sportano con me, così, un attimo! Mamma mia, Greci! Sei non ti muove, porco cane! Ancora tu? Bello, faccia in merda! No, mamma mia! Ma c'ho però qualcuno! E figurati no! Tutto così, campato in aria! La poca per porcelina, porcelina! No, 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 no! Sperito! Casi, non li udiamo, non li udiamo, no? No, no, no! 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 La lappa! Il papà della mia mamma lo mettiamo! Lo mettiamo e tanto qua per lo cioccatto! La minchia secca! Vole la papatechina della mamma Vole la minchia Invaliata Adesso investiamo Questo faremo più sate caldo Sì Ora Invaliare Invaliare Ora Invaliare E' un po' Grazie per aver guardato il video.